ho il tattacolo yo vieni qua un pazzo di merda ok ce l'ho grazie nada sto qua sto qua non aver paura non aver paura non ho paura non ho mana più che altro ammazzarò alì arrivo arrivo lo prendiamo lo prendiamo lo prendiamo te ne vai però forse loro hanno guardato hanno guardato lì hanno guardato chi se ne frega cosa fai no no era tutto per prendere un po' di minion si mi hai minion la piante di pushar scusa la sto mandato sotto torre ah ma tu c'è il tp è vero cosa fai scusa è cazzo c'è già sono in una line di merda c'è poi un vero no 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 mo tanto ritorno top lo uccidiamo easy ggwp 4 è una donazione vabbè tanto mo la sento intanto ho già paura di chi sia sicuro 10 10 ign ecco appunto l'ha fatto non voglio vedere il messaggio ancora che cosa c'è scritto eh lo scopriremo tra poco lo scopriremo solo vivendo scopriremo solo Goku e Vegeta si sposano mentre Snachino vede nella landa e perde con il grande unicoze del leggenditone Frezer distrige urano e i nameciani si fanno le canne al porto di Salerno dove gli sbrinter galattici dicono no accento circunflessio no accento circunflessio accento circunflessio accento circunflessio ma si arriva mid e dai e vieni eh si vabbè ma se lo porti dall'altro lato c'è Panjong che sta venendo giù occhio eh sta venendo a te Panjong eh ho visto cosa posso fare bravo ulti aio eh dai sono moltissimi sono proprio da Orianna in Sol eh beh il drip so da una bad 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 3 mid eh no più che altro quando Panjong ha un'altra mano di qua era che se succede al mio muoio più da solo di un cane bravo più che ultava ah bello Panjong con il double buff eh si hai visto che bello era mid poco fa quindi mi guarda da voi eh qua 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 me lo sentivo proprio Muore no stavo guardando raga qua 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 VOI hulliamo arrivato ho mistato tutto raga mamma che bello tutto ho mistato la cataratta pure la cataratta è mistata mi chiamavano cataratta la cataratta no e dai ma che committed che hai fatto lì eh Andiamo a fare le tibers! Dai, va! Grazie. Bravo, guarda tibers. Così? Ah, non l'avete il fitto da tuo... Eh, what? Ma mi state fidando ora che non so... Non ho la cataratta io, tu? No, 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 no! Che fanno, no? Chi è? Vai a farti fottere. Preso! Ma raga, ma Tristana? No, no! Oh, madonna! Cazzo, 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 cazzo! Ma non ho capito, se devo morire io? No. Arrivo, arrivo, arrivo. Andiamo da Tristana. Arrivo, arrivo. Minchia di paura, matto il panta. No, non posso. C'ho da farmare. Ok, ora posso. Vai, vai. C'è... Un panta dentro al cispuglio. C'è un panta nello stivale, come? Un panta nell'erba alta. Prendo. Raga, però no, così dai, li scettate dopo. Oh, vai, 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 tibers, vai, tibers. Eccolo, eccolo. Mamma mia. Uh! Chi mi ha acciso? Ma cosa? Di quando sei morto? Raga! Ma basta! Eh no, perché non potevo usare lì al ma non ho visto che stavi morendo. Mi ha starnutito addosso a Jinx. È colpa sua. Sì, è colpa sua, colpa sua. Esatto. Ma guarda dove è il nostro jungle, scusate. Dove è? No, non sono zone, neanche io voglio già finirla. Andiamo qua. Allora, che sono molto main con Annie. Il rely va bene. Sì. Sì. Ragazzi, ma dov'è? La colonia. La colonia. La colonia. La colonia. Ok. Solamente il... Guarda che... Il pitage, no? Bella! Bella quella palla! Facciamo vedere che toratte? Ragazzi, state qui, state qui che uccidiamo qualcuno. Ehm, no. Dai. Qui c'è i pacchi di corchia. Eh, lo so, c'è sempre il mio pacco in giro. Ehm, tra i pacchi di corchi e le palle di Drix, andiamo... Ehm! Poi c'è la... Ragazzi, c'è la guardia in Angel, salvatemi! Adesso gli faccio una marea di danni, toga. Vabbè, ragazzi, fa tutto quanto. Dai, su. Easy. Mamma mia. Quattropla uccisione. Vai, penta, penta, penta. No, penta, penta. Vabbè, ma che sfiga, ragazzi. Chi l'ha presa? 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 No, dai, non chiudiamo subito, dai. Ho fatto tutto quanto io, perché sono stato... Gli ho beatati tutti. Ah, dai! Ti ho salvato, stai zitta, no? Ma non è vero! orenzo po- Ti uomo di merda proprio. Ti lo porto più quelli, molti altro che uno Harry Quattro dol. Ingolò per il modo Gordon, marm, marm, marm. Ragazzi! Io ti lo porto tutti, sappiatele. Dovevo giocare support, io, 3-8-13. 3-8-3? 8-3? E solo 3? 3-3-3? Intanto, lo nostro midlaner anche ti lascia... Ma poi scusate, è quanto ti lamentate? Io vado lì tanto non gli do gold Lì ti strago intanto voi fate i cavoli vostri Cioè nel senso ti carriamo? Questo vuol dire No io sto carriando voi Non avete ancora capito? No Un altro drago ancora Guardate sul mio cadavere Mi ero dimenticato i pack Oh guarda Raga mi ero scordato il pacco Scusate l'ho preso Ora ho preso il pacco No niente Team ambiguo Tranquilli ragazzi Ora ho un bel pacco grande Oh Aspetta che tu Ho intanto vi lamentate tanto di questa Annie Ma la torri midline Eh Ti abbiamo visitato Raga io ingaggio derado Pronti? No aspetta Arriva Aio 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 C'ho Tibbers con tanto di stone Oh Io Vabbè Oh oh No non mi ha utilizzato la ulce Un po' scarso Lol ok Guarda che ci fa uccidere Mi ha salvato Mi ha salvato a me Tristana Vabbè che c'è la guardia angel Ma finiamo così Si ho shottato la torre con una Lol Raga è entrato Raga è entrato è entrato è andato Ma andiamo Il prossimo che spawna Il prossimo che spawna Tibbers se ne sta andando in fontana Tranquillo No raga è finito il game Raga il prossimo che spawna andiamo Corri 1 Lino Dai Dai Andate Andate E ma E ma Vai di nuovo Di nuovo Ecco Guarda che culo Da questa schermata si può dire Che può chiaramente vincere Che vi ho carriati Si si infatti Può capire che le pentate Non si sono Jynx era assolutamente inutile Non combatteva Bravi ragazzi Perché non metta la cosa che devi onerare Non ho ancora capito come si fa Perché ancora non l'hanno aggiunti Una cassa Attenzione Wow E c'ho pure Questa S piena su Zix Per i veri snackini Non serve un grande pacco Ma un pacco grande Questa S piena su Zix Mentre gli altri Bravi ragazzi Peccato che il cuoco vi ho carriato malamente io Adesso Vediamo i danni Si Reporta il buon vecchio Positive snackino Per Ma vediamo i danni Vediamo i danni La skin di un nome Raga La skin di un brinca La skin di un brinca Io vi saluto Grazie Ciao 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 Ciao